Salmo 52 Perché ti vanti del male, o prepotente nella tua iniquità? Ordisci insidie ogni giorno. La tua lingua è come lama affilata, artefice di inganni. Tu preferisci il male al bene, la menzogna al parlare sincero. Ami ogni parola di rovina, o lingua di impostura. Perciò Dio ti demolirà per sempre, ti spezzerà e ti strapperà dalla tenda, e ti sradicherà dalla terra dei viventi. Vedendo, i giusti saranno presi da timore, e di Lui rideranno. Ecco l'uomo che non ha posto in Dio la sua difesa, ma confidava nella sua grande ricchezza, e si faceva forte dei suoi crimini. Io invece, come olivo verdeggiante nella casa di Dio, mi abbandono alla fedeltà di Dio, ora e per sempre. Voglio renderti grazie in eterno per quanto hai operato. Spero nel tuo nome, perché è buono, davanti ai tuoi fedeli. Il mio predatore di Dio, ora è un tuo commesso appart вместо dell' dónde viene. Bello, ventina al orato. Grazie a tutti.